St'acqua, st'acqua, vai, abbassa, abbassa giù, abbassa giù, abbassa giù. Aspettate, la mettiamo sopra per l'alto. Dai! Eccola! Indraiamola, indraiamola! Dai, dai. Dai, raga, dai. Ecco, la faccia così, dai. Bravo, bella ragazza! Metti la copertina, la copertina! La copertina! Fala andata, falla andata, falla andata. Dai, vai, vai, vai! Lo tocca, trova quell'altro. Piccone, piccone! Piccone! Levate, levate!